Cari Samenzo, è ringraziato il Signore un altro anno è passato. C'erano i principi che ci hanno passato, siete diversi da l'altro, come tutti qua andranno. Sì, ero stato un piccaccio figlio. Però, io ho scritto una poesia, molto la frase seria. E mi fa piacere. Pensate all'anno lungo. La speranza è la più buona cosa che aspegiamo. Però, no bene. Vanno sempre al nostro caso. L'anno lungo. È natale al fermento. L'ultimo passo. Come l'acqua, come l'acqua. L'acqua è passato. Passo fino. L'avete fermato. Te spegnoci come una rai da mezzo alla meia. L'uomo, come ho detto che mostrano, ha un oggio sempre più preciso. Ma non invece attimino. Mora senza sapare. C'è la prima prisa. Prova di fare che non mi hanno mai, un provvedore, che mi dovevo, e bisognavo dare, due volte, un passato. Come avanti al passato, ancora una volta, abbiamo scioperto. Tant'ati e tant'ati sotto. E sempre con l'impredente sotto, tanti cristiani hanno molto violenza, destino, che la greve, una malattia e un guanamento. a me la siete amorevoli, i bici, i film, i creativi, e se fosse tutti i caldi. E allora, fostevo in capdata, condiviso. Per sapere, che stanno alborotando, a parte mia, o stai sempre a te sei, o no? Ia, luce gara, alla faccia di un poverito. C'è soff, e c'è gara, e non c'è n'importa lì. E vittorio, alla faccia di un cazzo, ma non c'è bene, e già che ci vanno a cava, ma è dolce, a te, c'è t'aspirata da noi, dall'amore. Dio, non mi aspettare io. Anzi, forse, mi aspettassero. a me, che come l'acqua fa gioco a sé, quel che ha visto bene, gli altri non mi catticcolati. Spriete, oh signore.